Tu sonora cicala, ubriaca dilugiada, un tono solitaria, un canto agreste. Chiuso in alto tra le foglie, dal bruno corpo con le tenue zampe dentate, vibri un suono di lira. Canta un nuovo inno alle ninfe degli alberi, un canto pieno di gioia, che risponda a pan, perché, fuggendo a Eros, io mi abbandono qui, al sonno meridiano, sotto l'ombra di un platano. Grazie a tutti.